Pronta Sole? Sì. Buongiorno signora. Buongiorno signora. Chiedo scusa per la mia ignoranza. Chiedo scusa per... Perché? Io non sono ignorante. Amore, avevi pensato che i pugliesi non erano italiani, quindi è offesa questa signora pugliese, devi chiedere scusa. Ma cosa ne so io? Va dell'asilo. Ma cosa ne so io? Va dell'asilo. Noa, l'Africa vive in Italia. E' un'Africa. E' un'Africa. E' un'Africa. E' un'Africa. E' un'Africa. Allora prenda se non stiamo. Non è inglese. Zappa!